Guardate quest'aereo E' piccolo ma fa grandi danni Elicottero di salvataggio Sì ma dovete salvare lui Questo è resistente Fatto d'acciaio Sì insomma Eroi del cielo Verga Paragarutismo Ariverga Parapendio Un altro temerario No No A te No A te A te A te A te Oh è sparito Oh attenti a questo eh Avete visto? Il paracadute ha toccato i fili dell'alta tensione e ha preso fuoco Un deltaplano a motore Un principiante del volo Dov'hai? Dov'hai? Parapendio Un altro temerario Un altro temerario Che dolla Ed ora un po' di aeromodellismo Vediamo come se raccava il primo Male Questo invece promette bene, eh? Sì, sì, lo vedo già da come si muove, bravo, vai E quest'altro? Vai, vai tranquillo No, a te, a te, a te Ma non lo fa in posto Questo invece è più grandicello, eh? Ha fatto anche più rumore Di un missile artigianale Attenzione Eh, ma non lo dà te dico, eh? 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 Eh, ma non lo dà te dico, eh?